sono nel mio camperino, cazzo che bello. Ancora non ci credo, eppure lo sto guidando ma ancora non ci credo, accidenti, è troppo strano. Sto ancora prendendo un po' di mano con le misure, vedi, quarta, terza, il camion non passa perché sono più veloce io, perché ho il V-Power qua sotto, qua sono in terza, in rotonda, qua esco, in teoria mi tengo un po' largo, poi stringo piano e così non gli lascio giù l'abitazione, che cazzo. Eccola, il Scioretto mi sorpassa e affrettala, andare a ombra il Scioretto, dai Nemo, Scioretto, milionato, guida e via, alla grande. Devo trovare un modo per mettere la camera lì, mi vedi? No, vero? Cioè in teoria mi vedi le braccia, in teoria. Faccio il mio bellissimo pannellino solare, il tablet che mi fa navigatore, un indispensabile modellino del Volkswagen ma non lo vedi, e degli ancora più indispensabili dadi peluche. Cioè dove vai senza i dadi peluche? Poi non funziona il camper proprio. Ho preso paura ieri che non funzionava il riscaldamento, alla fine si stava giocando con la levetta sbagliata, quella del caldo e freddo è sotto. Scalda anche molto bene, solo un po' la ventola, diciamo quando parte la ventola mi sembra ci sia qualche grizzetto dentro, qualche nutria, qualche foglia secca, quel miscuglio lì, quel misto bosco, però per il resto no, bello, credo che non consumo un cazzo, cioè mi ha fatto Slovenia-Venezia quasi con meno di 10 euro, è vero che io vado piano, no? Veramente mi consuma meno della moto sta roba. La Yuri Mobile, cazzo. Ti battezzo Yuri Mobile, da oggi tu sarai Yuri Mobile e Yuri Mobile resterai. Se ancora vedi ti mette un po' di dico ansia, però insomma un po' richiede un po' quell'attenzione in più quando trovi certe stradine strette, qualche piccolo ponticello da passare, no? Però no, bene, molto bene, molto bene. C'ho il camion dietro, adesso faccio garetta col camion.